rimuovere il condensatore e mettiamo adesso si sente. Bentornati a tutti su BMake Electronics, io sono Marco e oggi ho preparato un circuito, una sirena a slittamento con due NE555. Non useremo né Arduino né microcontrollori, ma solo elettronica pura. Vedremo come un'oscillazione lenta riesce a pilotare un'oscillazione audio per generare una sirena di una pulizia, di un'ambulanza con questo circuito. Ok, andiamo a vedere come funziona il circuito e poi andiamo a montarlo su una breadboard. Metto a schermo tutto il circuito, andremo a spiegarlo a blocchi. Allora, il primo blocco crea con il primo 555 modalità A stabile, crea un'oscillazione lenta che poi andrà a finire al secondo NE555. La prima oscillazione che crea è detta oscillazione LFO. Poi troviamo una rete di modulazione con resistenze e condensatori che fa sì che trasforma questo segnale in tensione che sale e scende lentamente. Possiamo notare quel condensatore da 1000 microfarad che si carica e si scarica lentamente. Il secondo NE555 crea il suono, riceve il segnale dal pin 3, entra sul pin 5 del secondo nel punto di questo NE555. Qua abbiamo che quando il segnale aumenta il suono all'uscita diventa più acuto, quando diminuisce diventa grave. Quindi questo è chiamato slittamento. Infine troviamo uno stadio finale con un transistor 2N2222 perché per controllare il nostro altoparlante da 8 ohm. Il NE555 non è fatto per controllare direttamente l'altoparlante e quindi lo useremo con questo transistor per mandare il segnale appunto a questo altoparlante da 8 ohm. In poche parole, il transistor funziona come un interruttore comandato da un segnale audio uscente dai nostri due 555. Eccoci sul banco, ho preparato alcuni componenti. Troviamo il nostro NE555 con 8 pin. Il pin 1 si comincia a contare da dove troviamo la tacchetta, pin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Poi troviamo 4 resistenze e 2 condensatori. Allora andiamo a misurare le resistenze, mettiamo il tester in modalità in ohm. Allora queste qua devono essere 2 da 1K, ok, 1K, ok, questa deve essere da 33, 32,7, ok, questa da 100K, 97,8, ok. Poi troviamo due condensatori, questo grande C3 da 1000 microfarad da 16 volt, più che sufficiente. Andiamo a mettere un tester in modalità, sposto un attimo, modalità capacimetro, eccolo qui, e andiamo a misurare il condensatore, il negativo sul negativo e il positivo sul positivo. Dovremmo trovare 1000 microfarad.
0,98, quindi ok, 0,9841, quasi 1 microfarad, perfetto. Questo qui in poliestere è da 100 nanofarad, vediamo un po' se riesco a misurarlo, vediamo un po'. 100, sì, perfetto. Montiamoli sul circuito. Però portiamo prima l'alimentazione sul nostro NE555, il pin 8 va al positivo, anche il pin 4, ho messo 2 cavetti che va al positivo, poi dobbiamo collegare il pin 1 al negativo, mettiamolo così, il pin 1 che va al negativo. Colleghiamo il pin 2 e il pin 6 insieme, 2 e 6, vediamo se questo filo va bene, ok, ricontrolliamo per sicurezza, aspettate che zoom, 1, 2, 3, 4, 5 e 6, quindi perfetto. Colleghiamo la resistenza da un K dal positivo al pin 7. Poi dal pin 7 prendiamo la resistenza da 33K, arancione, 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 quindi dal 7 portiamolo al 6 e il 2, possiamo metterlo così. Non dà fastidio. Zoom, li vedete meglio. Mettiamo un condensatore da 100 microfarad, io ho questo da 50 volt, 16 andava bene lo stesso. Mettiamo il positivo, quindi il cavetto, il pin più lungo è il positivo, quello più corto è il negativo. Il negativo, vediamo che c'è questa linea qui che ci indica che è negativo, quindi andiamo a collegarlo fra il pin 2 e negativo, così. Vi ricordo che le due parti della breadboard sono separate, quindi andiamo a mettere un cavo dal positivo al positivo, portiamo l'alimentazione sia sotto che sopra, facciamo lo stesso anche per il negativo. Sullo schema vedete i C5, C7 e C8. Per adesso non li metto, serve per stabilizzare più il circuito, e casomai non funziona andremo a metterli. Andiamo a inserire dal pin 3 la resistenza da un K, quindi l'uscita, mettiamolo così, e inseriamo fra il positivo e la resistenza da un K il 100K, quindi dal positivo alla resistenza, sto facendo la rete di modulazione, e infine mettiamo il condensatore da 1000 microfarad, positivo più lungo, positivo, fa il nodo fra le due resistenze e il negativo. Zoom, così faccio vedere. Ho collegato i pin di alimentazione positivo e negativo, uso alimentazione in 9 volt, il circuito è finito, ma per farvi il primo stadio, ma per farvi vedere l'oscillazione, quindi se sta oscillando correttamente, andiamo a inserire un LED. Allora io inserisco il LED, allora prima inserisco una resistenza, poi l'uscita del pin 3, quindi fra le due resistenze, ho messo una resistenza da un K,
e un LED anodo e catodo, il catodo sul negativo e l'anodo sulla resistenza. Qui dovremmo trovare l'oscillazione corretta intorno ai 3 secondi, quindi quasi 0,16 Hz. Ok, andiamo a vedere, do alimentazione e vediamo se funziona. Ok, il LED si è acceso. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sì, funziona. Per stabilizzare più l'alimentazione possiamo inserire il condensatore da 100 nanofarad, fa il positivo e il negativo. Vedete l'oscillazione lenta. Ok, adesso togliamo e finiamo di fare anche l'altra parte del circuito con l'altro NE555. Ho collegato anche come il primo e come vedete dallo schema il secondo NE555, collegato l'uno al negativo, pare che sia entrato, il 4 al positivo, l'8 al positivo, anche qui non era entrato, okay. Poi andiamo a verificare se arriva alimentazione. Poi qua ho dovuto mettere dei cavetti perché la breadboard era separato, quindi il positivo qua continua qua, il negativo qua continua qua, negativo qua, positivo qua. Andiamo a completare il circuito. Allora mettiamo la resistenza da 10K R5, fa il positivo e il pin 7, riesco a metterlo, mettiamolo così, pin 7, qui. Ok, l'altra resistenza da 10K R6 fa il 7, quindi qua, e il ponticello 2, 6 possiamo metterlo qua. Inseriamo anche il condensatore da 100 nanofarad, eccolo qui, legge 104, tra pin 2, quindi mettiamo fa il pin 2 e il negativo così. Qua si è scollegato, questo non mi piace, andiamo a mettere un bel filo grande, 1 e 1, così si mantiene meglio. E visto che ci troviamo, prendiamo dal 5 l'ingresso all'uscita, quindi fra le due resistenze dove avevamo collegato il LED e qua dalla rete di modulazione. Ve lo faccio vedere più vicino tutti i collegamenti. Andiamo a mettere all'uscita del secondo stadio, quindi del secondo NE555, una resistenza da 1K e il LED che ho messo prima, anodo e catodo sul negativo. E vediamo, do tensione, accendo l'alimentazione, vediamo cosa trovo. Trovo il LED acceso e scende un pochettino, non so se si nota, sale e riscende, zoom, sposto, non so se riuscite a vedere, dovrebbe essere giusto. Ok, andiamo a montare il nostro 2N222, il nostro
transistor. Ho messo il transistor, l'emettitore l'ho collegato al negativo, troviamo il pin centrale, la base e il terzo pin, il collettore. Ok, colleghiamo la base al pin numero 3 con una resistenza da 1 K. Vediamo se ci arriva. Ok, colleghiamolo così. Adesso prendiamo un condensatore come da scheda da 470 microfarad, il positivo andiamo a inserire sul positivo, mettiamolo così e prendiamo il nostro autoparlantino da 8 ohm. Mettiamo un cavo sul negativo del condensatore e l'altro sul collettore. Infine andiamo a inserire la resistenza da 100K tra la base e il negativo. Il circuito è finito, non ci rimane altro che provare. Diamo tensione 9 volt, vediamo se sentiamo qualcosa. Non funziona, non si sente nulla. Spengo, non so se sentite, c'è un piccolo suono che sale e scende. Pare che ho fatto tutto ok. Andiamo a controllare meglio se troviamo qualche errore. Per prima cosa andiamo a vedere se effettivamente sta oscillando. Facciamo così, stacchiamo il reparto transistor e mettiamo il solito LED come abbiamo fatto prima e ricontrolliamo. Do attenzione, vediamo un po'. Sì, varia. Non so se riuscite a vedere, ma la luminosità sta variando, quindi sta oscillando. Ho legato la sonda dell'oscilloscopio all'uscita del secondo NE555 e troviamo effettivamente il segnale, l'onda quadra che si stringe e si allarga, quindi funziona perfettamente. Ho tolto questi ponticelli e ho messo dei jumper più robusti per l'alimentazione, ma il problema rimane. Secondo me o il transistor o il condensatore. Proviamo a rimuovere il condensatore e mettiamo adesso si sente. Per la dimostrazione ho rimosso il condensatore in serie allo speaker per avere più volume. Effettivamente si sente. Un'applicazione definitiva conviene inserirlo il condensatore per bloccare la componente continua. Se volete provarlo così potete tenerlo acceso massimo 10 minuti toccando lo speaker e condensatore che non diventi molto
molto bollente. Ok, per questo video è tutto. Se avete domande potete scrivere qualcosa sotto nei commenti. Vi ricordo di iscrivervi al canale, di lasciare un like e ci vediamo alla prossima.